Dopo tanto allenamento, finalmente siamo a livello 10 Siamo fortissimi adesso Ma c'è un problema Non possiamo più camminare al sole Ah beh, giusto, sì, quello in effetti è un effetto collaterale Siamo troppo potenti, prendiamo troppo danno Prima di tutto non so se hai notato quanto siamo veloci camminando normalmente Siamo delle bestie Però vieni un attimo fuori Guarda quanto danno ci fa Allora, inizia così Piaverte, nausea E poi arriva una sberla, incredibile Sì, sì, aiuto, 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 aiuto Meno male che almeno gli alberi ci salvano E tu dirai, Stef, ma come facciamo allora? Siamo in difficoltà, abbiamo un problema grave Nel senso, cioè, non possiamo mica stare qui E aspettare ogni volta che passi la notte Ma Stef, ha la soluzione Che soluzione? Ho questi, pronta Cosa? Questi Aspetta che ho fame un attimino Vai Fere No Stef, soffro un po' di claustrofobia Ok, che sono un vampiro però Fere Guarda Mi sto chiusa dentro Posso aprire? Toc, toc Eccomi Mi sono andato a dormire per sbaglio Vuoi vedere la scena? Sì Aspetta, che mangio l'ultima volta Così ho finito il mio pasto Beh Fere, io vado a dormire Ciao Ok, finalmente vi ho dormito a sufficienza Ma direi che è il momento Di vedere nel modo giusto Sì Oh, yes Fere Vieni in giro e guarda quanto sei molto veloci Veloci e fortissimi Cioè, è strabello È bellissimo essere un vampiro Voglio attaccare uno scheletto Guardate, gli ho schivato le frecce Bam Bam Gnam, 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 gnam Perché ho paura di colpire anche a Fere Ok Sì, sì Ci possiamo fare del maledicene Forti ma non troppo, dai Forti ma non troppo No, secondo me sì Abbiamo fatto malissimo Asinello, ti devo assaggiare Ma porca miseria Sei tenuti di Fere Ah, in effetti lo zombie un po' picchia Te lo dico Un po' pesta Ok Pecorelle Scusate Un attimino fame Sì, sì Siede da posto Da posto Niente ve ne accorgete Ok Dicevo, ci sono già cacciatori di vampiri lì Andiamo a bulletizzarli? Sì, però possiamo usare anche i nostri poteri nuovi Io mi sa che ne approfitto Ora ne abbiamo sbloccati un sacco Avevo un'abilità per farmi meno donna al sole Io l'ho appena annotato Ok Io poi ho il teleport La regeneration E poi la bat mod Ok Aspetta Porca miseria Ma che cavolo viene a rompere? Ma scusa Siamo vampiri Non ti dovremmo interessare Siamo dalla stessa parte adesso Più o meno Non capiscono bene Allora Io mi sa che provo la teleport Eh Io sono molto indecisa Sai cosa provo io? Sai cosa provo io? L'invisibilità Steph Sono di fronte a te in questo momento Vediamo se ti vedono loro Mi vedi dalla pozione? Sì, sì, sì Vediamo loro Non dura troppo eh Perché vedo una scritta su questo tipo? Non lo so Evernight Magari è qualcuno di importante Steph Può essere Aspetta Aspetta Vado in mezzo eh Ok Fere ma non hai più l'effetto Oh cavolo Me lo potevi dire che era finita Allora ok Dura molto poco eh No, no, no Aspetta, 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 aspetta Aspetta, aspetta Non mi attaccare Stai calmo Stai calmino Ah non lo posso riusare Perché ha il nome? Non lo so Non lo so Steph Sicuramente dobbiamo ucciderlo Nel dubbio no? È arrivato forse qualcuno di importante Tra i cacciatori di vampiri Anche perché Non schiatta È fortissimo Cavolo Steph Non è bastato Forse diventare vampiri di livello 10 Ha portato anche cacciatori più potenti Credo di sì Perché Che ne pensi? Guarda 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 che io Cioè di solito schiattavano Con 4 o 5 mo Ok Che paura Aspetta però Dobbiamo riprovare il mio esperimento Ora che posso Vado Steph Vai Ma stanno attaccando a te Vai tranquilla Sono invisibile sì Ok Vediamo Ti vedono? No No Non ti vedono? E io me li mozzico E io me li mozzico E reagiscono? Beh sì Dopo che li muorsi Chi si è? Ah sei anche tornata adesso Infatti ti sta puntando anche l'altro Ti do una mano Porca miseria Ma perché si picchiano anche tra di loro oggi? Ah non lo so Sono un po' nervosi Forse sono Sono troppo preoccupati del nostro livello O forse siamo talmente veloci Eh ma c'è qualcosa che non va oggi Cioè non sta andando tutto come dovrebbe Noi tecnicamente dovevamo andare E smetti la zombie In un campo di cacciatori di vampiri E distruggerli Invece hanno portato Uno fortissimo Loro si picchiano anche a vicenda C'è qualcosa di strano E io non riesco ad usare il mio potere Perché? Non lo so Però Aia Chi era? Gliacco è sopra Scappa Vieni via Vieni via Ma dimmi te Ti dicevo Io ho sbloccato il teleport Ok Fere? Che c'è? Quello No È un lupo manaro Che ci fa qui Steph? Ma che ne so Sembra arrabbiato No sono molto preoccupata Steph Perché allora Gli unici cattivi qua Cattivi tra virgolette Perché poi non è che lo siamo Dovevamo essere noi E cioè E sei bene quanto si odino i vampiri Con i lupi mannari Steph Stai scappando da pipistrello No volevo cap... Non capisco il mio potere Mi dà fastidio Io vorrei essere lì Che mi teletrasporto E non ci riesco Che dici? Lo attacchiamo questo qua? Sei sicuro? Beh dobbiamo dimostrare che i vampiri Comandano questo mondo Cosa vuoi lasciare nel mondo? Ai lupi mannari Beh andiamo Ce la dovremmo fare Amico Oh cavolo Cavolo Ho cambiato idea Fere No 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 Attacca Steph Ormai è tardi C'è anche uno scheletro Però lo scheletro spara al lupo Mi sa che siamo tutti aleati Contro sti lupi Ok Ok Andata Beh siamo forti Dai non è stato così difficile Però è strano Steph Io te l'ho detto che oggi C'è qualcosa che non va Qualcosa di strano in sto mondo Beh no alla fine c'era un lupo a chiotola L'abbiamo steso Via scappo Dove vai Fere? Via da questo mondo Steph Sicura? Sì questi lupi mannari Non promettono niente di buono Ma tu con l'abilità avevi solo l'invisibilità Non avevi altro di interessante? Oltre ma non so perché non funzionano Mi sa che siamo a dei livelli 10 un po' brutti Nel senso Allora avevo il disguise anche io Che è tecnicamente un mini teletrasporto Però non so perché non mi funziona Che bellini che siamo però È da pipistrelli comunque l'abilità migliore Oh cavolo Ci ha sfiorato lo scheletro Se avessi colpito saremmo morti Fere Steph Eh? Oh mio dio vieni Che c'è? C'è un altro lupo a mannaro qui Cosa mi stai dicendo? Dove? Qui Qui sotto È impossibile Non è impossibile Stanno intendo invadere il mondo? Non so che dirti Steph Non so che dirti È il nostro mondo L'abbiamo conquistato Abbiamo mandato via e cacciato i vampiri Tutto al tempo Siamo finalmente a 10 Steph guardami E questo l'ho massacrato Fere che cavolo hai fatto? Ho capito che Avevo un'altra abilità Che funziona però solo quando sono Un pipistrello Posso evocare altri pipistrelli E divento più forte Quindi è una bella cosa E sono circondata da pipistrelli In questo momento Oh mio dio Sì è molto divertente Cioè non so ovviamente quale sei tu Questo? Ma Steph ti devi ricordare Che da pipistrello Solo due cuoricini di vita Però Sono stato incredibile Disgraziato Disgraziato Ho azzeccato qual era Io non Lo so Consolini Che in questo momento State applaudendo tutti Nessuno sta applaudendo E c'è questo problema Io non vi posso sentire Ma so che sto ti applaudendo Quindi grazie mille a tutti Ma dove sei finito? Sono stato fantastico Lo so Lo so benissimo Sono il miglior vampiro dell'anno E credo di aver visto Un altro lupo mannaro Ma porca miseria Allora Steph Io sto svolazzando Per tornare da te Ok? Ahà E ho chiaramente visto un uomo Che si stava tramutando Il lupo mannaro Cioè ho visto proprio La trasformazione Sotto i miei occhi Spera ma È questo? Quindi C'è l'ha trasformato? No Non è dove sei tu Perché mi ho visto Non mi puoi prendere Seriamente Non ho capito allora Oh mamma mia Non ti ho capito Perché non capisce le battute? Ah ecco sì Prendi la tua roba Dov'è la mia roba? Eccola No No Via via tutta la mia roba Vi odio Vi odio Zombie piccolini Oh Meno male che sono fortissime Tutte le mie pozioni Che bello Cacciatore di vampiri Allora Steph Evidentemente si è sparsa la voce Che non va bene Che ci siano dei vampiri Così forti come noi E sono arrivati In quei lupi mannari Che sono gelosi Giustamente Perché altrimenti Io non mi spiego Queste comparizioni Steph Ok Ok Così come questo mammut Tu te lo spieghi E quella è la mia battuta Però non l'avevi capita Ah ma non l'avevo visto Non l'avevo visto Ok Io l'ho capito Sì Steph Era una bella battuta Però mi sarebbe piaciuto Capirla due minuti fa Però l'ho capita Solo in questo momento Steph Grazie È sempre bello Fare i video con te Probabilmente Se lo facessi Lascia i maialini Un quartiere di consolino Capirà bene le battute Maialini non li puoi toccare Allora Steph C'è da dire che Ok noi dobbiamo stare in vita La notte Ma è molto difficile Perché ci stanno Attaccando i mob Per ora Non abbiamo un attimo Di pace noi qui Diventiamo di nuovo Ok Aspetta aspetta Ah no eh Scusami Non posso in questo momento Volevo rievocare I pipistrelli Notate come Sempre di più Lei rovina L'atmosfera Pensavo Pensavo che il cooldown Fosse molto di meno Steph Scusami eh Tu ti aspetti Che li puoi evocare Ogni 40 minuti Sti amici pipistrelli Allora dovevi usarlo Nel caso di un attacco Pesante Sì in effetti Non serve a nulla Bene credo di aver imparato Il mio potere Uh davvero Credo di dover mirare E ne vendrei a fare così Ah ok Guarda Ah ma il mio è diverso Io pensavo avessimo lo stesso Tu hai preso quello Dell'enderman no? Esatto Io invece ho il disguise Che ancora non ho capito bene Come funziona Penso che sia una sorta Anche il mio di mini teleport Forse Vediamo Voglio riprovarlo Ok Aspetta però incidi anche questo Perché ho sempre i cooldown Perché io provo le cose Quanto manca Niente Due secondi Ahia che mi sta colpendo E basta Stef E basta Nessuno mi lascia in pace oggi Nessuno mi lascia in pace Devo provare un potere caro zombie Non mi devi disturbare E stai sopra Stai in alto Cosa? Niente Non lo capisco Non lo capisco Non lo capisco Niente Niente Io lo sopporto Io lo premo No ma non capisco Comunque Stef Fa il suo tel trasporto Cioè guardate Opla E poi Opla Pl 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 Lì Blibli Lì Vuol rendere Ok Ok Sono un po' Devo un po' imparare Devo un po' imparare Devi comunque imparare bene I tuoi poteri Per gestirli al meglio È buono È buono È buono Mi piace molto Mi piace molto Bevo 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 Comunque questo è il nostro nuovo villaggio Ferre L'abbiamo conquistato? Non proprio Ci sono i villager chiusi in casa Abbiamo un campo di cacciatori di vampiri È il nostro villaggio È il nostro villaggio E siamo al sicuro qua Ferre Oddio sono arrivati anche al villaggio Sì No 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 Via andatevene Via Ferre No ste Cavolo ste Cavolo Cosa vuol dire? Perché ce n'erano due assieme? Ferre sono ovunque Guardati intorno Oh no E a me l'ho tolto tutta la fame Non so come Oh no Cerco di mangiare Oh no Te l'ho detto ste Che erano gelosi di noi Che cavolo sta succedendo? Non lo so Ferre sono arrivati al villaggio È pieno ovunque E cacciatori di vampiri Non li attaccano Quindi sembrano in combutta Oh mio dio Beh sono cacciatori di vampiri Non di lupi mannari Ste Capisci Poi ste Sono forti Ferre non puoi combatterli Sei impazzita E ne stavo combattendo uno Che mi voleva morsicare Ste Non voglio diventare un lupo mannaro Mi piace essere un vampiro Non voglio essere picchiata C'è troppa gente dobbiamo scappare in qualche modo Oh cavolo ste Oh mio dio Ascolta Trasformiamoci i pipistrelli Mi hanno morsicato di nuovo Via Via Vola via Ste Anche a me hanno dato un sacco di morsi Aiuto Trasformati Non posso Mi darebbero un colpo in questo momento Sono troppi Devo continuare a andare Oh mio dio Io ce l'ho fatta trasformarmi E ti sto vedendo Oh mio dio Ste Quanti sono Lo so Non finiscono poi Non ci credo C'è un punto dove non ci sono E vabbè Ci mancano i cacciati di vampiri No devi essere veloce Scappa Scappa Ste E io sto continuando a correre Cavolo Avresti dovuto prendere l'invisibilità come me Ste Vedi Mi è risultata Giusto il teletrasporto Ok Ok Trasformati in pipistrello Ste Ste Dici che qua non sanno salire loro Sì Secondo me sì Dai Cioè a meno che non si sappiano a rampicare Perché sei sceso di sotto Perché sono caduto Io non riesco a saltare nelle slab Ah ho notato Sì è un problema abbastanza Abbastanza pesante Ok Sono riuscito a saltare Vado in questo Ho capito cosa devo fare Esercito di pipistrelli Difede Ma non ti difendo Non ti difendo Cioè svolazione basta Vabbè sono un po' inutile Volevo difenderti Ste Dove sei adesso Sto salendo in una casa Ma ho fatto pena Non so più dove sei Che combina Io sento gli ululati Sto volando Sono un pipistrello in mezzo ai tuoi Ah ok ok Per quello non ti vedo Ah Steph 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 Saremo intrappolati per sempre In questo villaggio Tra cacciatori e lupi mannari Che ci attaccano Ma che dobbiamo fare È un problema Allora i miei pipistrelli Sono scomparsi Quindi ecco E se diventa giorno Finiamo di essere fregati noi O forse potrebbe essere anche il loro punto debole Effettivamente noi non lo sappiamo Allora Comunque Ferri Vieni Tecnicamente il lupi mannari Seguimi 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 Ti volevo dire Perché si trasformano di notte E di giorno tornano umani Guarda Vieni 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 Ci nascondiamo in una caverna Esatto Ok Sì Mi piace Scheletro Porca miseria Attenta Se ti rallite la fine Oh cavolo Corro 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 Ok torno normale Anche io Aspetta Ci ha seguito lo scheletro Oh mamma mia Ma fanno paurissimi Picca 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 Io sono messo male Picca quello scheletro Sì vabbè Quello spider Fatto Fatto Ok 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 Li senti Lulare fuori dalla caverna È terribile Dobbiamo restare qua Dobbiamo stare qui No Spero di no Spero che sia provvisore Allora tecnicamente col giorno Sì noi subiamo danno Però loro dovrebbero tornare umani Ma se noi siamo nella caverna Che paura Che paura Sono molto arrabbiati Sono molto arrabbiati Se noi stiamo nella caverna Diventa giorno Loro sono obbligati a tornare umani E noi siamo salvi Magari noi cerchiamo Cosa ne so Prendiamo un po' di danno Corriamo verso un albero E pian piano scappiamo così Mi sembra l'unica soluzione Esatto È l'unico modo che possiamo fare Per sopravvivere a questi dannati Siglo più mandati È la prima volta in Italia che ho davvero paura Li odio Ferel Non avrò oppi poi Sì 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 Sì